mamma mia che belle le mie calzine col kiwi sapete che io non ho ancora trovato le calzine con le ciliegie non ho ancora trovate che vi devo dire non ho ancora trovate ragazzi ci sono bizzo a bevare io vi ripeto non vedo una minchia posso vedere le calze? sono su non mi fate fare le scuole sono così comoda vi prego mi è passato il mal di testa